Abbiamo fatto tantissimo per produrre un film, un lungometraggio, che si intitola, lo saprete penso, Dreaming Alaska, che sta partecipando a tanti festival in giro per il mondo, indipendenti, e hanno già ricevuto premi, tra l'altro partiranno presto per fare un ulteriore viaggio e ritirare un premio negli Stati Uniti. Sono i qui presenti Dario D'Ambrosio e Emanuele Valla, che hanno scritto e diretto a quattro mani il film, che si intitola Dreaming Alaska, e io inviterei my sister Federica Terzi, la mia sorella di musica e di cucina, con cui abbiamo scritto a otto mani, con il testo di Emanuele Valla, la musica di Vito Lafiandra, gli allaggiamenti di Federica e mio, e questo pezzo che si intitola Life in a Box, che fa parte della colonna sonora di Dreaming Alaska, e niente, ora vi tocca ascoltarlo. I'm passing the door, the box nothing more, the life that I chose says farewell to me, was left on my word, was left on my dreams, but pictures of hope were gone in this box. Remembering the styles, remembering the life, the child full of dreams, the feel full of snow, what pages to feel, emotions to live, was left on those days all thrown in this box. And I used to try, used to try, yeah, I used to smile. Oh, why, you can't deny, you flew so high, it wasn't, wasn't wrong, now I'm in the box. A week fades away, another one goes, just waiting for what, when magic is gone. And you know, my friend, when dreaming is lost, the mirror say yes, your life's in a box. And I used to try, used to try, but it's so high, yeah, I leave it right. But now, my life is alive, I freak inside, nothing scares me more. I need to find you, so high, yeah, I live it alone. Grazie a tutti Grazie all'orchestra per la collaborazione Grazie ragazzi Federica Terzi